5, 4, 3, 2, 1, vai, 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 destra 4, entra qui eh, del sinistra 3 più, 50, destra 3 più, subito a sinistra 4 chiude, occhio al culo eh, per destra 4, per dosso su destra 4 meno lunga apre, 4 meno lunga apre, 30, destra 5 meno, 50 destra 6, 50 destra 6, 100 sconnesso, occhio sinistra, 5 meno lunga, 5 meno lunga, nel diritto sbraccia poco, 5 meno lunga, occhio salta a me la questa eh, 100, occhio salta, ancora 100 e destra 5, 100 e destra 5, perfetto, destra 5, bene, 50, destra 4, lunga lunga chiude, 4 lunga lunga chiude, bene, 100, sinistra 4 meno chiude, butta fuori, occhio in uscita, occhio in uscita è quella che butta fuori salta a metà questa, bravo, 50 addosso per lito, nel 50 sinistra 5 meno, forza, 5 meno, forza, 150 molto sconnesso, sinistra tieni molto subito destra 2, tieni molto subito destra 2, non tirà la staccata, destra 2, bene, 50, sinistra, destra 6 lunga, e dosso su sinistra 5 meno, 6 lunga e dosso su sinistra 5 meno, preciso ora eh, destra 4 più non tagliare, subito sinistra 6, per destra 6 tieni, in sinistra 4, subito destra 3 più, subito sinistra 6, 100 sinistri, destra 6, per sinistra 6, destra 6, per sinistra 6, per sinistra 6, 150 sinistri, destra 4, 20, destra 4, occhio ora eh, destra 4, 20, avvallo in sinistra 4, occhio, stai largo, dosso salta, sinistra 4, stai largo, dosso salta, un po' stalo benissimo, 20 sinistra destra 6, perfetto, 30, destra 6, sconnessa, per dosso sinistra 5 meno, 5 meno, 150 sinistra 5 più sconnessa, 5 più sconnessa, 5 più sconnessa, 5 più sconnessa, per destra 6, chiude 5, lunga lunga, benissimo così, destra 6, chiude 5, lunga lunga, 20, destra 4, destra 4, 20, sinistra 4 più, chiude, 4 più chiude, 20, destra 4, per sinistra destra 4 più, per sinistra 4 più, 20, destra 4, tieni, e subito sinistra 3 più, 4 tieni, subito sinistra 3 più, in destra 5, occhio alle staccate eh, 20, sinistra 5, lunga apre, lunga apre, 20, destra 4, 50, destra 5 meno meno, tieni, subito tornanti sinistro, apre, sconnesso, stacca prima eh, destra 5 meno meno, tieni, subito tornanti sinistro, sinistro, apre, sconnesso, butta fuori e continua 4, prendi la corda bene eh, per destra 4, sconnesso, occhio fede, entra, entra, venti, tornanti destro, subito sinistra 6, subito sinistra 6, sinistra 6, 50, occhio interno, sinistra 4, occhio interno, sinistra 4, 100, sinistra 3 più, in destra 5 meno, sinistra 6, aggancia bene, in destra 5 meno, bene, in sinistra 4, destra 4, in sinistra 3 più, su ponte, 3 più su ponte, 20, tornanti destro, 50, tornanti sinistro, tornanti sinistro, tornanti sinistro, 30, destra 4, lunga chiude, lunga chiude, cazzo è successo, si è aperta la rosa, rimaccia la maiala, troia, vacca, non sapevo, non me la sentivo oggi però, andate, si è aperta la rosa. Grazie a tutti.